Preghiera del mattino Dio, Padre Onnipotente, ti ringraziamo per questo giorno nuovo. Tu non sei lontano da noi, anche se rivestito di una luce inaccessibile. Tu ti fai nostro prossimo con la Tua parola. Hai aperto gli orecchi del nostro cuore e sei entrato nella nostra vita. Nel Tuo Figlio hai ridato un futuro alla storia dell'umanità perché diventi la storia della nostra salvezza. Egli è risuscitato e oggi, in questa domenica, noi facciamo memoria del Suo trionfo sul peccato e sulla morte. Donaci gli occhi della fede e orecchi che ascoltino la Tua voce. Fa che nel grigiore quotidiano riconosciamo il profumo della Tua presenza e il suono della Tua voce che ci guidi in mezzo al tumulto del mondo. Allora in noi la vita del risorto crescerà e si fortificherà fino a raggiungere la pienezza nella vita trinaria. Amen.